Allargati Luca, riga riga vieni Luca Vieni Dato, aspetta bene fisica Dai Matti, ora è che, dai prendilo Ah vai dentro, vai dentro, vai dentro, vai dentro Va su fuori Ale Vincino, vincino a uno, dai prendiamo Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Oh Luca, dai Matti Riccardo Come va? Come va? Vamore chi? Andre, ma lui è la porta Andre, atti sul primo, vedi, stai un po' fuori Sei tutti i tre vicini Guarda la pale E' un secondo, ok Dai No Hai visto i Cassis? Dai, dai, dai Hai visto i Cassis? Beh Beh Adesso Guarda il pallone Beh Ma chi sei a sinistra? A te Cerca di giocare Vieni, metti la palla Dai, dai Luca, andiamo Fallo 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 Fia No, no, lo botto no Di seconda Fallo no Qua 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 Ma come è freddo? Vai, vai, vai Luca, vai verso il portiere Luca, vai No No Tu No Si Si No Grazie.